Mi chiamo Marazzi Vincenzo, conosciuto per Gobbo di Roma. Avete sentito parlare di me? Siamo là di sfortunati, e posso ammettere che il giorno che la merda diventa oro, noi vorrà ci lasciamo senza il culo. Marazzi Sergio, detto Ermonnezza, fratello gemello del Gobbo. E cominciamo a tenere d'occhio Ermonnezza. Se non ammazzi tutte e tre, stavolta sembra uno strozzo. Un affare di droga o un regolamento di conti, signor Commissario? Vincenzo, Vincenzo, che vuoi fare? Qual è il dente che te fa male? Che dente te fa male? Vincenzo, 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 Vincenzo. Roma Capoccia, del mondo infame. Roma Capoccia, del mondo infame.